libero, onestà. Intensi. Dai, mi vergogno, è bello. Divertente. Gioia. Inclusiva. Devastante. Libertà. Donna di riserva. Stimolante. Entusiasmante. Sensibile. Autenticità. Libero. Figo. Spettacolare, esplosivo e vincente. Grida il cuore, manifestazione contro l'omofobia, il razzismo e il sessismo. Diritti, orgoglio e cittadinanza. Siamo quasi pronti, ci mettiamo in ordine. Questa manifestazione è molto bella. Io ho sempre partecipato a queste manifestazioni, adesso mi porto anche mia figlia appresso perché penso che sia giusto sensibilizzare chi sensibile non è ai temi dei diritti universali. La violenza maschile sulle donne, anche se avviene tra le pareti di casa, ci riguarda tutte e tutti. Mai baderemo come Steve McQueen o come il grande Clint in fuga dai Cadraz. Queste manifestazioni. Semplicemente se ci fosse un po' più di tolleranza nel mondo le cose andrebbero sicuramente meglio. Ognuno di noi è diverso. A me personalmente non intacca minimamente la cosa. Non mi cambia niente, non vedo che male possa farmi. I mali del mondo sono altri. Servirebbe soltanto un pochino più di tolleranza, nient'altro. Liberi tutti, liberi tutti, liberi, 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 liberi tutti, liberi tutti, liberi tutti, liberi, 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 liberi tutti. È fantastica, noi siamo già il secondo o terzo anno che veniamo qua e rispetto a Cagliari è più concentrata su altri temi che non siano solo l'omofobia o la transfobia, quindi riesce a unire varie istanze diverse. Secondo te cosa si dovrebbe fare per combattere l'omofobia, il razzismo e il sessismo tutti i giorni nel quotidiano? Intanto c'è un problema fondamentale che è quello della cultura, perché non si possono cambiare le persone con le leggi, le persone si cambiano, le mentalità si cambiano con una cultura della collaborazione, della partecipazione e soprattutto del rispetto delle scelte altrui. Nessuno deve entrare nel merito del sesso, della camera da letto degli altri. Ognuno nella propria camera da letto fa quello che vuole. Noi valutiamo le persone per quello che sono fuori, buone, cattive, a prescindere dal sesso, razza, della religione e credo politico. Ma non lo trovo al bancone del bar. Quanti sorrisi deficienti. Mi sembra strano siano tutti contenti. E vedo coppie di gente. Per sposarsi devono andare in Corsica. Non li vogliamo in Italia. Perché l'uomo è nato per essere uomo e la donna basta essere femmina. Ma che cosa le dice che una donna lesbica non sia donna? Ma che si risposi con una donna non va bene. Perché? Il matrimonio è fatto uomo e donna. Io. E lo dice Gesù Cristo. L'omofobia è principalmente paura del diverso secondo me, oppure anche cattiveria in molti casi. Ma una donna, un cane, qualcuno da amare conviene. Io sono anche etero, quindi non credo nel matrimonio ad esempio, però credo fermamente che chi vuole
sposare questa causa lo possa fare, lo deve poter fare. Senza volersi bene, te lo dice tua mamma, il dottore, le brave persone. Fantastico come ogni anno, super colorato, allegro e assolutamente libero. Per combattere sessismo, razzismo e omofobia nel quotidiano. Con la naturalezza e con lasciar vivere e esprimere ogni persona come crede. Il mio corpo ha bisogno di fare le cose solite, per non rischiare di abbattersi sulla diversità. Fugge una barca ignorando lo stop di un vigile, una scenetta diversa sulle acque della Serenissima. L'omofobia non esiste! Questi omosessuali avanzano delle inconcepibili richieste di uguaglianza, pretendono addirittura di sposarsi, maledetti culattoni. Ma vi rendete conto? L'omofobia non... Cosa? Ti hanno picchiato? Vabbè, te la sei cercata, non è che... A quello l'hanno insultato, potevi evitare di baciare il tuo fidanzato per strada, svergognato. L'omofobia non esiste. Quest'anno abbiamo voluto che fosse anche una manifestazione abbiamo voluto indicare la strada per combattere realmente l'omofobia, il razzismo e il sessismo. Noi siamo tutti omosessuali, eterosessuali, bisessuali, transgender, siamo tutte persone. Volevo dare voce oggi in questa piazza a un'importantissima scrittrice americana che è morta l'anno scorso. Il suo nome era Adrienne Rich. Nel 1974 Adrienne Rich ha rifiutato di ritirare un premio letterario a titolo individuale e ha deciso di condividerlo con due scrittrici. Queste due scrittrici erano Alice Walker e Audre Lorde, due attiviste femministe che hanno lottato per tutta la vita per i diritti delle donne afroamericane e degli omosessuali. Ti piace cosa ti sfiora? Andare in certi club, ascolti dance, però non dici niente. Io volevo solamente dirvi appunto che da poco si è costituita, un annetto quasi, un'associazione per aiutare le persone transgender a Sassari e provincia. Il fenomeno del razzismo è sempre stato presente e tuttora resta un disagio. Può riguardare anche il sesso, le differenze religiose, economiche e anche, se ci rifiutiamo di ammetterlo, gli handicappati o gli anziani. E quest'anno però insieme la Sardegna è ancora più unita perché riuscirà il 29 giugno a fare un unico corteo regionale, il primo Pride Sardegna. Un grosso applauso per Tremenda Callen, Virginina Bush in arte Virginia e Darla Fracci. E io fiori tutte. Allora corro, tranquillo e solo, e chiedimi se quando hai capito te quello che sai non può difenderti. Allora corro, tranquillo e solo, e chiedimi se questo cielo l'ho scelto oppure no. Non c'è niente
inizio già a capire nulla di particolare. Non ha neanche tanto senso che ci scriva una canzone. È una questione sempre aperta, oggi sempre più attuale, nonostante tanta gente la continui ad evitare. E non ha niente da dire, spesso tende a criticare, ma la massa è tanto spessa e non fa un passo senza un leader triste e stanco pure lui, ma non cede ad invecchiare. La poltrona resta calda, non la vuole regalare. Non ci resta che sperare, è una frase che non voglio più sentire, neanche quando sarò pronto e sarà l'ora di morire. Si potrà mai reagire o siamo bravi solo a dormire? Non c'è più, non c'è, non bastano rivolte e religione. Il cambiamento spetta alle persone, prima individualmente e poi collettivamente arriverà. E non c'è più, non c'è, non bastano rivolte e religione. Il cambiamento spetta alle persone, prima individualmente e poi collettivamente arriverà. Chissà. Volevo dire una cosa, volevo fare una piccola anticipazione, però prima ho bisogno che se ne escano dal culo queste tre. Sia mai fugace la memoria, per Dio dai su un po' di intraprendenza. Lo sai c'è chi Faccio un sorriso, ciao mamma. Poi non dir non ti capisco, non mi stai neanche ascoltando. Paganini non ripete e affanculo. Più simpatico di tutto diritti al cuore. Non c'è, non bastano rivolte e religione. Il cambiamento spetta alle persone. Ripetiamo tutto questa sola. Ma tu, da me, che cosa vuoi? Io non vi ho chiesto niente, cosa vuoi? Non bastano rivolte e religione. Il cambiamento spetta alle persone. Il pubblico è avanzato, come quando io vedo la mortadella corro tu, ti fai un fan. Chissà. Il Pride regionale, per la prima volta il Pride Sardegna il 29 giugno a Cagliari, si svolgerà nella spiaggia del Poetto a Cagliari. Dovete venire tutti perché è un diritto ed è un dovere dare il coraggio a chi non ce l'ha.